Questo video è stato prodotto da Riccardo Zigarini, El Vega, Nick Seiri, Giovanni Lanzoni, Matteo Bosi e Costantino Indelicato. Vengano, signore e signori che in qualche modo sono stanchi di Londra. Vengano con me anche coloro che sono arcistufi del mondo che conosciamo, perché abbiamo nuovi mondi qui. Il libro delle meraviglie di Lord Dunsany. Lettura di Libri in pillole. Illustrazione di Eros Veschi. Musica di Paolo Cotrone. La sposa del centauro. All'alba del suo 250esimo compleanno, Shepper Alk il centauro si recò nel luogo in cui si trovava il forziere d'oro che conteneva il tesoro dei centauri e ne tolse il prezioso amuleto che suo padre, Jishak, nel fiore della giovinezza, aveva modellato lavorando a martello un pezzo d'oro staccato da un gran mucchio, incastonandovi opali barattati con gli gnomi. Se lo mise al polso e senza dire una parola si allontanò dalla grotta di sua madre. Portò con sé anche la chiarina dei centauri, il famoso corno d'argento che un tempo aveva intimato la resa a 17 città degli uomini e per 20 anni aveva emesso il suo acuto squillo all'assedio di Toldemblarna, la cittadella degli dei, cinta di mura a formare la figura di una stella, all'epoca in cui i centauri avevano condotto la loro guerra leggendaria. Nessun esercito era riuscito a sconfiggerli, ma si erano ritirati lentamente davanti all'estremo prodigio che gli dei avevano operato in preda alla disperazione, facendolo scaturire dal loro ultimo arsenale. Prese dunque il corno e si allontanò a grandi passi. Sua madre si limitò a sospirare e lo lasciò andare. Sapeva che quel giorno suo figlio non si sarebbe dissetato al torrente che scendeva dalle terrazze di Varpaniger, il luogo più recondito delle montagne. Sapeva che quel giorno non si sarebbe stupito davanti alla meraviglia del tramonto per poi trotterellare alla volta della sua grotta, sdraiandosi a dormire su un letto di giunchi trascinati da fiumi che uomo non conosce. Sapeva che ora il corno era con lui, come un tempo era stato di suo padre, e di Gum, padre di Jishak, e ancor prima degli dei. Sospirò dunque e lo lasciò andare. Ma lui, uscendo dalla grotta che era casa sua, attraversò per la prima volta il torrente, e dopo aver raggiunto un angolo appartato fra le rupi, ammirò la lontana pianura degli uomini che scintillava laggiù, nella luce del mattino. E il vento autunnale che dorava il mondo, soffiando sulle pendici della montagna, gli accarezzava i fianchi nudi. Levò la testa, scalpitando e sbuffando. «Sono un centauro adulto adesso!» esclamò, e balzando di rupe in rupe galoppò attraverso valli e abissi, lungo il corso del torrente, finché raggiunse la piana infinita. E continuando a galoppare per leghe e leghe, si lasciò alle spalle per sempre le montagne di Athraminaurian. La sua meta era Sretasula, la città di Sombelene. Ah, se la leggenda della sovrumana bellezza di Sombelene o la meraviglia del suo mistero fossero giunti col vento fino ai monti Athraminaurian, la favolosa dimora dei centauri, dire non so, eppure nel sangue dell'uomo scorre un impulso antico, come una corrente nel mare, in qualche modo affine alla gloria del tramonto, che gli porta echi di bellezza da remote distanze, nella stessa maniera in cui il profumo di terra annuncia in alto mare isole ancora ignote. E quest'onda di primavera o flusso impetuoso che visita i precordi dell'uomo discende dal favoloso quarto del suo sangue, da quanto in lui vi è di leggendario, d'antico. Lo spinge a errare per boschi e colline, ascoltando il richiamo senza tempo, il canto immortale. E così anche il mitico sangue di Shepperalk, metà uomo e metà cavallo, fremeva nelle solitarie montagne ai confini del mondo in preda a richiami che soltanto il ventoso crepuscolo conosceva, confidandoli al pipistrello. E per Shepperalk erano ancora più leggendari dell'uomo. Certo era che si stava dirigendo per la prima volta verso la città di Sretasula, ove Sombelene dimorava nel suo tempio. Certo era che la pianura del mondo terrestre si estendeva con i suoi fiumi e i suoi monti fra la patria di Shepperalk e la città agognata.
Quando gli zoccoli del centauro calpestarono per la prima volta la soffice erba del terreno alluvionale, suonò per la gioia il corno d'argento, si impennò, caracollò e trottò per molte leghe ancora, andando all'ambio con la grazia di una fanciulla che porti una lampada. E correre così era per lui una nuova e bella meraviglia. Il vento, oltrepassandolo, gli sorrideva. A volte chinava la testa odorando la fragranza dei fiori e poi la rialzava per sentirsi più vicino alle stelle invisibili. Attraversò mirabili reami, corse più svelto dei fiumi, superandoli facilmente. Come potrò descrivere a voi che vivete nelle città? Come potrò dirvi quello che provava galoppando? Si sentiva forte come le torri di Belnaragna, leggero come gli aerei palazzi di sottilissimi fili che la fata ragno costruisce fra cielo e mare lungo le coste di Zith, veloce come un uccello che sfrecci alle soglie dell'alba per cantare fra le guglie di qualche città prima che faccia giorno. Era il fidato compagno del vento, era un canto di gioia. I fulmini dei suoi leggendari antenati, gli antichi dei, cominciarono a fremere nel suo sangue. I suoi zoccoli rimbombavano tuonando. Giunse nella città degli uomini ed essi tremavano, ricordando le mitiche guerre di un tempo, e ora paventavano nuove battaglie e temevano per la loro stessa stirpe. Clio non ha registrato queste guerre, la storia non le conosce, che ne è stato dunque? Pochi di noi si sono seduti ai piedi degli storici, ma tutti hanno appreso favole e miti sulle ginocchia della madre. E non c'era uomo che non temesse guerre misteriose quando vedeva Sheperalk scartare bruscamente e procedere a grandi balzi lungo le pubbliche vie. Così galoppò da una città all'altra. Di notte, pur senza essere stanco, si distendeva fra i giunchi di qualche palude o sull'erba della foresta. Si alzava prima dell'alba esultante, beveva smodatamente l'acqua di qualche fiume nel buio e uscendone in un tripudio di spruzzi trottava verso qualche altura per andare incontro all'alba e inviarle il saluto trionfante, riecheggiato da oriente del suo corno d'argento. Ed ecco, l'aurora che nasce dagli echi d'argento e le pianure illuminate dal nuovo giorno e le leghe che volano sotto i suoi zoccoli come l'acqua della cascata. E il gaio compagno, il vento che ride forte, e gli uomini e le paure degli uomini, e le loro piccole città. E poi, ancora, grandi fiumi e spazi sconfinati, ed enormi colline, e nuove terre al di là di esse, e ancora città, e sempre il vecchio amico, il vento glorioso. Reame dopo reame si lasciò alle spalle, ma il suo respiro non era affannoso. «Com'è bello galoppare sulle erbose zolle quando si è nel fiore degli anni!» disse il giovane uomo cavallo, il centauro. disse il vento delle colline, e i venti della pianura risposero ridendo. Campane suonarono a martello in frenetiche torri, sapienti consultarono antiche pergamene, astrologi cercarono la spiegazione del portento nelle stelle, vecchi fecero oscure profezie. «Non è veloce?» disse il giovane. «Com'è felice!» disse il bambino. Una notte dopo l'altra gli donava il sonno e un giorno dopo l'altro illuminava il suo galoppo finché giunse nelle terre degli uomini di Athalonian che vivono ai margini della grande pianura. E da qui raggiunse regioni leggendarie come quella in cui era nato dall'altra parte del mondo e che ne segna il confine confondendosi con il tramonto. E fu qui che un pensiero potente si insinuò nel suo cuore non stanco, perché sapeva di essere ormai prossimo a Sretasula, la città di Sombelene. Il giorno volgeva al termine mentre vi si avvicinava, e nubi del colore della sera fluttuarono basse sulla pianura davanti a lui. Continuò a galoppare avvolto dai loro vapori dorati, e quando nascondevano al suo sguardo ogni cosa intorno a lui, il suo cuore si apriva al sogno e ripensava ardentemente alle vaghe notizie che gli giungevano da Sombelene, grazie alla sua affinità con cose favolose. «Ella dimorava», bisbigliò segretamente la sera al pipistrello, «in un piccolo tempio solitario sulla riva di un lago». Un boschetto di cipressi la separava dalla città, da Sretasula, dalle ripide strade.
Di fronte al tempio c'era il suo mausoleo, il triste lago sepolcro spalancato sotto il cielo, perché la sua straordinaria bellezza e i secoli della sua giovinezza non facessero sorgere fra gli uomini l'eresia che la leggiadra Sombelene fosse immortale. Infatti, soltanto il suo linguaggio e la sua beltà erano divini. Suo padre era stato per metà centauro e per metà dio. Sua madre era figlia di un leone del deserto e della sfinge che eternamente rimira le piramidi. Sombelene era molto più misteriosa di una donna. La sua era la bellezza di un sogno o di un canto. L'unico sogno di una vita sognata su rugiade incantate, la sola melodia cantata a qualche città da un uccello immortale trascinato lontano dai lidi natii da una tempesta in paradiso. Alba dopo alba su monti favolosi o crepuscolo su crepuscolo mai avrebbero potuto eguagliare la sua beltà. Le lucciole non ne posseggono il segreto, né tutte le stelle della notte. Mai poeta poté cantarla compiutamente e neanche la sera riusciva a intuirla. Il suo significato le sfuggiva. Il mattino la invidiava ed era sconosciuta agli stessi amanti. Non era sposata e nessuno la corteggiava. I leoni non ardivano a farlo, temendo la sua forza, e gli dèi non osavano amarla perché sapevano che doveva morire. Questo era ciò che la sera aveva sussurrato al pipistrello. Questo era il sogno nel cuore di Sheperalk mentre andava a piccolo trotto nella nebbia. E improvvisamente, nell'oscurità della pianura, apparve sotto i suoi zoccoli il precipizio che segna da questa parte del mondo il confine delle terre leggendarie. E Sretasula risplendeva di luce propria nel vertiginoso dirupo. Con un agile balzo superò il bordo del precipizio e scaltramente entrò a Sretasula dal cancello esterno che dà proprio sulle stelle. Galoppò velocemente attraverso le anguste stradine. Molti si affacciarono ai balconi e sporsero la testa da finestre scintillanti udendo lo scalpitio dei suoi zoccoli sul selciato. Così è detto in un'antica canzone. Sheperalk non indugiò a salutare o a rispondere ai Kivalà provenienti dalle torri superbe, ma continuò a galoppare come la folgore dei suoi antenati e attraversò il cancello che si apriva sulle terre leggendarie, piombando come un mostro marino che abbia spiccato un balzo per catturare un'aquila nelle acque del lago Tomba davanti al piccolo tempio. In un tripudio di spruzzi salì i gradini del tempio e, benché non ci vedesse perfettamente attraverso le ciglia bagnate, afferrò Sombelene per i capelli e la trascinò via. E superando con un balzo l'abisso senza fondo, dove le acque del lago si precipitavano scrosciando dentro un buco nel mondo, la portò con sé non sappiamo dove, per essere suo schiavo per tutti i secoli che il fato concedeva alla sua razza. Soffiando tre volte nel corno d'argento, che è l'antico tesoro dei centauri, ne trasse altrettanti squilli acuti e vibranti. Furono la sua marcia nuziale.